Mesdames et Messieurs les conseillers exécutifs, Mesdames et Messieurs, chers collègues, ma bigingo appena, dia continuo in corso, posto che così tutto il mondo capisce il soggetto è di importanza. Dunque, se avete seguito l'attualità, non avete potuto mancare l'apertura di due scuole immersive in Orione e Bastiaccio, in Bigulia e in Bastia. Dunque, queste scuole sono per il momento dunque scuole associative che hanno un finanziamento dunque essenzialmente di doni, dunque sono doni per, scusate 2 secondi, come ribi. Dunque, se scuole che facciano aperte di Uredale e Scolim, che comprende di noi le scuole di Juan e le scuole di Castolan, la scuola, dunque, scuola Gossa ha fatto la scelta di essere laica e gratis e dunque, come IG, per un momento, non ha come finanziamento che i doni di i parenti o privati che vogliono partecipare. Non c'è mica obbligazione d'adesione in termini di soli per partecipare a queste scuole. Passo rapidamente alla situazione della lingua attualmente. C'è un'inversione di situazione, c'è una riduzione terribile di trasmissione intrafamiliare e paradossalmente oggi di a scuola che è diventato il luogo principale di trasmissione della lingua. Vorrei precisare perché la giuntesa non è poche volte, non è manca appena una questione di mettere in posizione l'associativo e il pubblico. C'è una complementarità e deve essere una maniera, al contrario, di occupare tutti i terreni. E forse l'associativo può essere a questo momento così un motore. Come per esempio quando noi domandiamo all'ufficialità dentro l'assemblea che il tempo che la lunga facciamo tutto per aiutare le soci che provano a fare l'ufficialità di maniera effettiva nella società. Non posso mica oggi parlare di questa scuola corsa senza mintuare un'altra scuola corsa. E voleria qui, come lo ha fatto il Presidente al principio di questa giornata, avere una pensata per Agnolina, che dire a nostra camerata di scuola corsa in Corti, per la sua mamma, che dire a nostra maestra e per tutti i suoi. Dunque, come già negli anni 90, in 93, in Corti, un'epoca di parenti scemi all'epoca, fra me e i quali sono assai fiero di poter dire che c'erano i miei e per altri. Penso stasera a Claude Cesari, a Daniel Parigi, Nadales Argentini. Hanno ursuto con una manata di insegnanti, fra i quali il nostro senatore Paolo Santo Parigi. Apre dunque una scuola immersiva in Corti che dire associativa. Sa scuola ne parlo perché chi fatavine una adorato poco ma forse dire di no perché chi un contesto e ne parlo così perché chi ha un'intesa abbastanza a storia di saborta aperta per forza. Perché chi ha sala gira ma non lasciavano mica entrare quelli che volevano occupare la sala. Un contesto politico, un contesto in giro alla lingua, non era mica forse e manca appena quello oggi. E penso che oggi abbiamo la capacità con il politico di aiutare assai più iniziative a pro della lingua. E penso che c'è di noi un affare che innanzi, un primo manco appena fa un paragone tra la trasmissione dentro le famiglie quasi 30 anni fa, a mo' situazione per esempio, e quella che è oggi la realtà. E dunque penso che la lingua corsa è sempre viva,
ma di un grosso pericolo, in grossa difficoltà, e non ci possiamo mica permettere di mica aiutare queste iniziative. Portugal oggi, al contrario degli anni 90, c'è un consenso in giro alla lingua e sono convinto che nel semiciclo non mi dicerà il contrario. Dunque tengo a ripetere che non manca appena un'opposizione tra l'associativo e il pubblico, manca appena. E non ci possiamo mica permettere di privarci di una sola iniziativa, finalmente. Ciò la occupa tutti i terreni e se scuole domani, spero, saranno maniere di occupare tutti i terreni e forse adesso un motore per fare lo stesso fare dopo il pubblico, anche se noi sappiamo che una poche iniziative sono già state fatte nel pubblico. Dunque, bio a liberazione, questa mozione, l'Assemblea di Corsica riafferma il suo sostegno totale all'insegnamento immersivo, pubblico e associativo. Porta il suo sostegno totale all'associo Scuola Corsa e all'insieme di associ che lavorano a pro della diffusione dell'imparare della lingua corsa. Domanda al governo di adattare l'articolo L 448-33 di Codice dell'Educazione contenuto di competenze specifiche della collettività di Corsica in quanto all'insegnamento della lingua corsa e di sostegno portato dalla presente deliberazione alla messa in piazza di questa offerta nuova di insegnamento per permettere una riduzione a un anno di un tempo di contrattualizzazione tra l'educazione nazionale e l'associo Scuola Corsa per la presa in carica dei salari degli insegnanti. Manda il presidente del Consiglio esecutivo di Corsica in associo con i parlamentari di Corsica per fare valere questa posizione davanti al governo. Merci. Ringraziabile, consigliere. Allora, di un rapporto di